Inizia quest'anno, nel 2022, la prima uscita della Mincio in canoa. È già ormai da 30 anni che il gruppo canoistico rivaltese organizza questi eventi sul fiume Mincio. Un percorso tranquillo ma molto spettacolare. La partecipazione è molto buona, con gente che proviene da tutta provincia e addirittura anche da altre province, perché siamo, visto gli anni che lo facciamo, è molto conosciuta nell'internet diciamo del vicinato. Quindi questa è la prima uscita, avremo altre uscite che saranno il 3 luglio, che sarà da Rivalta a Rivalta, con un giro all'interno delle valli del Mincio da non perdere, perché è veramente spettacolare entrare in questi canali artificiali, ma comunque letteralmente spettacolari, con fauna incredibile, ibis, libellule blu, insomma è da vedere, perché spiegarlo diventa difficile. Poi avremo la terza uscita, che è il 5 di settembre, dove faremo la Rivalta Mantova. La Rivalta Mantova è una classica che facciamo con un trasbordo dal lago superiore al lago di mezzo, e poi arriveremo al campo di Sparafucile, dove c'è il gruppo canoistico di Mantova. È molto suggestivo, perché poi ci fermeremo con un pranzo finale con davanti il castello, e quindi ci sarà uno skyline incredibile, quindi vi consiglio di venire. Ritorniamo a questo evento. L'evento è la Pozzolo Rivalta, e ringrazio naturalmente i patrocini, il patrocinio del comune di Rodigo, il patrocinio della provincia di Mantova e il patrocinio del Parco del Mincio. Partiremo verso le 10:30, 10:30, è un percorso, come dicevo, facile. Avremo un piccolo saltino a Goito, dove ci sarà il supporto del gruppo canoistico di Goito, che ringrazio fin d'ora per la collaborazione che ci danno da anni. Poi faremo un altro trasbordo a Sacca, perché c'è il diversivo, quindi lo staff sarà pronto e attento alle vostre esigenze, vi farà trasbordare, e poi da lì la corrente diminuirà e dovremo pagaiare un po' più, diciamo, animatamente per arrivare a Rivalta. A Rivalta sul Mincio ci fermeremo nel magnifico parco che abbiamo a Rivalta, faremo una bella convivialità, e lì probabilmente, anzi sicuramente, ci sarà il nostro sindaco che ci saluterà, e finiremo la giornata in bellezza. Ricordo le altre iniziative del gruppo canoistico rivaltese, che sono Pagaiando con la luna piena. Sono serate, diciamo, che passeremo insieme all'interno del fiume Mincio, o meglio nelle valli del Mincio. Partiremo all'imbrunire e torneremo con il buio. Sperando che ci sia la luna piena, il paesaggio è suggestivo, perché vedremo il tramonto, vedremo l'apparire della luna, e quindi ve lo consiglio. Le date sono l'11 giugno, il 3 luglio e il 10 settembre. Il 10 settembre avremo anche una fermata a Grazie di Cortatone, dove andremo a visitare il santuario. Quindi la partenza sarà anticipata, ma vedrete tutte le indicazioni sul sito del Mincio in canoa.